Possa tu guidarci, Padre, e che ogni cosa sia fatta, Padre, per la sola gloria del tuo santo nome, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Prenderemo la Bibbia, leggeremo nel libro di Genesi, dove abbiamo letto Genesi capitolo 44, 45. 43, 29. Leggiamo dal volevo prendere un posto che leggiamo dal versetto 21. I figli di Israele fecero così, e Giuseppe diede loro dei carri, secondo l'ordine del faraone, e diede loro delle provviste per il viaggio. Diede un abito di ricambio per ciascuno, ma a Beniamino diede 300 sicli d'argento e 5 multe di vestiti. A suo padre mandò questo: 10 asini cariche delle migliori cose d'Egitto, 10 asini cariche di grano, di pane, di viveri per suo padre durante il viaggio. Così congedò i suoi fratelli, e questi partirono, e gli disse loro: non ci siano durante il viaggio delle liti tra di voi. Essi risalirono dall'Egitto e giunsero nel paese di Canaan da Giacobbe il loro padre. Gli riferirono ogni cosa dicendo: Giuseppe vive ancora ed è governatore di tutto il paese d'Egitto, ma il suo cuore rimane freddo, perché egli non credeva a loro.
Essi li ripetono tutte le parole che Giuseppe aveva detto loro. Quando egli vide i carri che Giuseppe aveva mandato per trasportarlo, lo spirito di Giacobbe, loro padre, si ravvivò. Ecco il risveglio di Israele. Quando ha visto la potenza, l'oggetto che fa la potenza di Giuseppe, allora il suo cuore si ravvivò e Israele disse: basta, mio figlio Giuseppe vive ancora, io andrò e lo vedrò prima di morire. Amen. Amen. Che Dio vi benedica. Amen. Stiamo parlando di Apocalisse capitolo 7 e abbiamo visto che prima che Giuseppe sia rivelato ai suoi fratelli, Beniamino doveva venire, perché se Beniamino non veniva, Giuseppe non si faceva vedere, perché l'ultima tromba, che è la settima, se voi leggete la settima tromba nel libro d'Apocalisse, che è la grande tromba, possiamo leggere Apocalisse 12, vediamo l'ultima tromba, che per Israele lo chiama la settima tromba, ma per noi le nazioni è il settimo sigillo. Leggiamo qualcosa nel libro di Apocalisse qui, Apocalisse capitolo 12. Apocalisse 11, scusatemi, versetto 15. Vedete che poi il settimo angelo suonò la tromba e nel cielo si alzarono voci potenti che dicevano: il regno del mondo è passato al nostro Signore, a suo Cristo, ed egli regnerà dei secoli dei secoli. Dunque, quando la settima tromba è stata suonata, il regno del mondo è passato nelle mani di Cristo. Sappiamo che la settima tromba, la grande tromba, annuncia la venuta di un personaggio importante. E quel personaggio importante è Giuseppe, cioè Cristo, il nostro Cristo. E la Bibbia ha detto che quando Giuseppe, Cristo, il nostro Cristo verrà, il deserto fiorirà. Non è così? Sappiamo che quando parliamo del deserto fiorirà, non stiamo parlando del deserto di Sahara o del deserto di Nevada, ma il deserto di cui stiamo parlando è il deserto del vostro cuore, dove una volta non c'era la presenza del soprannaturale, ma ora il soprannaturale viene, allora c'è la gioia, ci sarà sempre la primavera. È per questo che cantiamo: quando Gesù verrà, un nuovo mondo sorgerà e la primavera intera sarà. Vedete? Dunque poi il settimo angelo suonò la tromba e nel cielo si alzarono voci potenti che dicevano: il regno del mondo è passato al nostro Signore e al suo Cristo. Dunque è passato al suo Signore e al suo Cristo. Sappiamo che la parola Cristo significa l'unto. Dunque il regno è passato all'unto nelle mani dei figli di Dio. È chiaro? Perché la natura aspetta solo una cosa, ha detto Paolo, e gli aspetta la manifestazione dei figli di Dio. E quando i figli di Dio si sono manifestati, il mondo è passato nelle nostre mani. Siamo noi ora che dettiamo come il mondo finirà, e noi lo sappiamo che questo mondo, come l'ha detto fratello Branham nell'opuscolo, mi sembra l'Unione Invisibile, non mi viene il titolo, Branham ha detto: non vi serve anche scrivere la storia di questa terra, perché non ci sarà un'altra generazione per leggerla. Tutto quello che sta succedendo oggi in Ucraina, in Israele, non si scriverà più nei libri, anche se lo scrivono, non verrà più un'altra generazione per leggerla. Le strategie di guerra che stanno facendo in Ucraina, in Israele, dappertutto nel mondo, non ci saranno più un'altra generazione per venire a leggere queste cose qua. Perché Branham, il profeta, ha detto di non scriverlo, non serve scriverlo. E se il profeta parla, è la parola di Dio. E ricordatevi che la parola, quando esce dalla bocca di Dio, si deve adempiere. E ricordatevi che è un'altra cosa,
che un profeta non fa mai errore. Perché un profeta è la parola di Dio. Insisto, il profeta è la parola di Dio alla quale voi non potete né aggiungere né togliere. Dunque non potete aggiungere niente a Branham e non potete togliere niente. Non potete aggiungere niente a Mosè e non potete togliere niente a Mosè. Tutto quello che hanno fatto è la parola di Dio. Allora la Bibbia dice, poi il settimo angelo suonò la tromba e nel cielo, e ripeto, che quello che Israele chiama la settima tromba, che annuncia la venuta di un personaggio importante, perché la settima tromba ha fatto sì che Giuseppe si è rivelato ai suoi fratelli. Dalla parte delle nazioni noi lo chiamiamo il settimo sigillo, è la stessa cosa. Allora, la Bibbia dice, poi il settimo angelo suonò la tromba e nel cielo si alzarono voci potenti che dicevano, il regno del mondo è passato al nostro Signore e al suo Cristo ed egli regnerà nei secoli dei secoli. Il regno del mondo è passato al nostro Signore. Dunque vuole dire che il regno del mondo non è più nelle mani di Satana. Satana non controlla più niente. E per questo che William Branham ha detto, oggi la politica non può più controllare niente. Nessuno ha più paura. I dittatori non fanno più paura. La democrazia non fa più paura. Nessuno ha più paura di niente. Nessuno ha più paura di nessuno. Perché tutto è scombussolato. Satana non tiene più controllo di niente. Ha perso il regno della terra. Perché vi ricordate che nella visione di Daniele, quando Daniele ha visto la venuta della pietra che è venuta ha schiacciato la statua che Nebuchadnezzar aveva visto. Dunque ha schiacciato il regno delle nazioni e ha introdotto il quinto regno, che è il regno eterno. Bon, ok. Voglio rileggere. Poi il settimo angelo suonò la tromba e nel cielo si alzarono voci potenti che dicevano, il regno del mondo è passato al nostro Signore e a suo Cristo, ed egli regnerà nei secoli dei secoli. E i 24 anziani che siedono sui loro troni davanti a Dio si gettarono con la faccia a terra e adorano Dio dicendo, ti ringraziamo Signore Dio, onnipotente che sei e che eri, perché hai preso in mano il tuo grande potere e hai stabilito il tuo regno. Le nazioni si erano aggirate, ma la tua ira è giunta ed è arrivato il momento di giudicare i morti, di dare il loro premio ai tuoi servi, ai profeti, ai santi e a quelli che temono il tuo nome, piccoli e grandi, di distruggere quelli che distruggono la terra. Allora si aprì il tempio di Dio che è in cielo e apparve nel tempio l'arca dell'alleanza. Vi furono lampi e voci e tuoni e un terremoto e una forte grandinata. Vedete che cosa ha prodotto il suono della settima tromba? La settima tromba, la prima cosa che cosa ha fatto? Ha introdotto il regno di Cristo. Il mondo non è più sotto il controllo di Satana, perché Satana non tiene più niente. Vedete che la politica è passa, non funziona più niente. E quando il settimo angelo ha suonato la tromba, la Bibbia dice, come l'abbiamo letto, allora il tempio di Dio che era in cielo apparve nel tempio e l'arca dell'alleanza, vi furono lampi e voci e tuoni. Oh, quando Dio scende con i tuoni vuole dire che non c'è più sangue, vuole dire che il giudizio sta per colpire la terra. Dunque quando la settima tromba, quando Giuseppe voleva presentarsi ai suoi fratelli affinché lo riconoscono, perché abbiamo detto che Giuseppe non era morto, perché quando i fratelli di Giuseppe sono venuti a trovare Giacobbe, gli hanno detto che Giuseppe è morto, ma Giacobbe, come l'avevo detto, non aveva una salma, non aveva un corpo su cui piangere. Non aveva una tomba dove andrà per dire qui hanno seppellito il mio figlio. Perché il corpo di Giuseppe era in Egitto.
E quando Giuseppe è andato in Egitto, il corpo di Giuseppe era vivo. E sappiamo che quando Israele ha rigettato il Messia, Gesù si è trasferito in Egitto, cioè dalla parte delle nazioni, e ha cominciato ha interpretato le 7 epoche della Chiesa. Perché delle 7 epoche della Chiesa, Israele non ne sapeva niente. Ma le 7 epoche della Chiesa, Dio l'ha stabilito per le nazioni. E per questo che fratello Branham dice che tutto quello che Dio ha da fare con le nazioni l'ha stabilito nelle 7 epoche della Chiesa. E dopo le 7 epoche della Chiesa, Dio non tratta più con le nazioni. Allora abbiamo visto che in Egitto Giuseppe ha dovuto prima interpretare le 7 epoche della Chiesa, perché il faraone aveva fatto un sogno e aveva visto le 7 mucche che sono grasse. Poi ha avuto un tempo in cui tutte le mucche grasse, ha visto 7 piccoli che sono venuti e hanno mangiato tutto. Dunque vuole dire che ci sarà un tempo di carestia. Tutte le annate che i profeti abbiamo avuto, i messaggeri delle epoche, il risveglio wesleyano, il risveglio di Paolo, tutte queste qua finirà. Allora la Chiesa entrerà in un momento come si chiama? Di fame, dove non ci sarà più da mangiare. È lì che Dio ora andrà a aprire la piramide. È per questo che Dio ha mandato Elia per aprire il 7° sigillo. E il cibo fu conservato per la sposa, affinché noi possiamo mangiare. Amen. Perché il cibo che si vendono oggi nelle chiese non può nutrire la sposa. Non può dare soddisfazione all'anima della sposa. Allora, quando Giuseppe ha finito di interpretare le 7 epoche della Chiesa, a un certo momento i suoi fratelli sono venuti. E quando i fratelli di Giuseppe sono venuti, che cosa hanno fatto? Giuseppe li ha visti, ma non si è rivelato subito a loro. Ma ha dato loro il grano, ha dato loro del pane. Ma ha detto a loro, voi avete un altro fratello che è ancora lì, me lo dovete portare. Beniamino. Sappiamo che Beniamino è il totale fratello di Giuseppe, stesso padre, stessa madre. E quando hanno portato Beniamino davanti a Giuseppe, Giuseppe ha visto il suo totale fratello. E abbiamo letto nelle 7 epoche che Branham dirà che Beniamino rappresenta i 144.000. Dunque, fin tanto che Beniamino non ha messo piede in Egitto, Giuseppe non si è rivelato ai suoi fratelli. È lì il grosso del problema oggi. Perché William Branham dice che i tipi non falliscono. Ma oggi noi vogliamo che i tipi falliscono. Beniamino è andato in Egitto. I 144.000 devono andare dove c'era Giuseppe. In Egitto. E William Branham dice che l'Egitto all'epoca era la nazione più potente dell'epoca. La migliore economia, il migliore esercito, tutto, avevano la scienza, tutto come negli Stati Uniti. E Branham dice, quando Hitler ha cominciato a massacrare gli ebrei, tanti di loro hanno viaggiato per venire in America, per ricevere lo Spirito Santo. E abbiamo letto anche che Branham ha detto che il mio ministero ha qualcosa a fare con questo, è legato con tutto questo. Allora Beniamino doveva andare in Egitto, ma oggi i fratelli dicono no. Beniamino è già andato in Egitto, perché Branham dice, l'abbiamo letto, se posso rileggerlo qui, perché quando i fratelli di Giuseppe sono venuti in Egitto, a un certo momento Giuseppe dava da mangiare a loro e dava anche a mangiare agli egiziani. E William Branham dirà, lo prendo rapidamente la scrittura, le 7 epoche. Leggo qualcosa qui in un modo veloce. Abbiamo visto
che quando Giuseppe è arrivato, i fratelli di Giuseppe sono arrivati, Giuseppe aveva dato loro del grano, ma fino lì non sapevano che era Giuseppe. Pensavano che egli era un egiziano. Pensavano che egli era un egiziano. Ma Branham dice qui, il sestuplice motivo della visita di Gabriele a Daniele, paragrafo 73. Poi un giorno i suoi fratelli vennero a visitarlo. I fratelli sono andati a visitarlo dove? In Israele? Ma in Egitto. Dalla parte delle nazioni. È per questo che quando Branham voleva andare in Israele, Dio gli ha detto stai lontano da là, di là. Amen. Perché Dio sa quello che fa. Yes. Dio va nella continuità della sua parola. Amen. Poi un giorno i suoi fratelli vennero a visitarlo. Osservate, conosciamo la storia. Come mise la piccola cosa là dentro da mandare indietro. E agì come se non riuscisse neanche a parlare la loro lingua. Aveva un interprete per l'ebraico, quando lui stesso era un ebreo. E il loro fratello era sceso, non lo conoscevano. Era un principe potente. E proprio ora Cristo visita i giudei, guarisce i loro malati e altro. E ancora non sanno chi egli è, quel Messia. Quando Giuseppe dava il grano ai suoi fratelli e ha rimesso i soldi nella loro borsa e sono ritornati indietro, lui sapeva che lui era Giuseppe, il loro fratello. Anche se gli egiziani lo chiamavano signor Sofdet Panea. Ma Giuseppe era Giuseppe. I suoi fratelli non l'hanno riconosciuto perché lui era vestito come gli egiziani. Si è rasato la barba, si è rasato la testa, vestito esattamente come gli egiziani. Ma ha dato da mangiare ai suoi fratelli. E per questo che Branham dice, era un principe potente. E proprio ora, Cristo visita i giudei, guarisce i loro malati e altro, e ancora non sanno chi egli è, il Messia. Chi è che pregava, chi è che guariva gli ebrei? Da chi andavano per avere la guarigione in America? Da fratello Branham. Perché la parola Cristo significa l'unto. Dunque c'è un personaggio che è unto, che ha lo spirito dentro di lui. Dio prende quel corpo per lavorare. Ecco Cristo, l'unto, il Messia. Dunque quando parliamo del Messia, non fatevi un'immagine grossa nella testa. Il Messia, perché Mosè nella Bibbia ha detto, l'Eterno il vostro Dio susciterà di mezzo a voi un profeta come me. Non è quello che ha detto Mosè. Mosè non ha detto che qualcuno scenderà di là sopra per vedere. No, Dio susciterà di mezzo a voi. Sarà un uomo come voi, un uomo nato da donna come voi. Dunque Giuseppe dava il grano ai suoi fratelli, ma fino lì non sapevano che era Giuseppe. Gli egiziani lo chiamavano Sofdet Panea. Lui capiva l'ebreo. Quando i suoi fratelli stanno parlando, lui le capiva bene. Ma quando lui vuole parlare a loro, lui parlava l'egiziano. Lui, Cristo, quando gli ebrei venivano davanti a lui, quando quel rabbino si è presentato davanti a fratello Branham e parlava della giovenca rossa, tutte queste cose qua, Branham lo capiva bene. Poi quando Branham l'ha interpretato, è un'altra cosa. Lui capiva il loro linguaggio, ma loro non riescono a capire il suo linguaggio. È lì il problema oggi. Dunque, Cristo, voglio insistere su questa citazione qui. Poi un giorno i suoi fratelli vennero a visitarlo. E insisto, i suoi fratelli sono andati a visitarlo in Egitto.
lui non è andato là. Anche quando i suoi fratelli gli hanno detto che il suo papà è ancora vivo, Giuseppe non si è andato. Se fosse noi oggi diremmo ma lui non rispetta gli anziani, perché non è andato lui stesso? Perché non è andato a vedere suo padre? Ma come Dio sa che quelle scritture gli servono, allora ha lasciato tutto così. Non pensate che Branham dice che tutto quello che è scritto nella Bibbia è scritto per uno scopo. Ogni atto, qualsiasi cosa che è scritto nella Bibbia ha uno scopo preciso. Come dicevo l'altra volta, fratello Branham dice che molti accusano Giona, che Giona ha sbagliato, Dio l'ha mandato a Ninive e lui ha preso la nave per andare a un altro posto. Ma Branham ha detto, se Giona non aveva fatto quello che noi chiamiamo uno sbaglio, Gesù Cristo non avrà nessuna scrittura sul quale appoggiarsi per la sua risurrezione. Perché quando i farisei sono venuti per chiedergli, dateci un segno, egli ha detto, vi darò il segno di Giona. Come Giona ha fatto 3 giorni e 3 notti nella pancia del pesce, anche il figlio dell'uomo farà 3 giorni e 3 notti. Giona, per l'uomo, ha fatto uno sbaglio, ma per Dio è nella continuità della parola. Ogni cosa è nella continuità della parola. Non è a caso che Giuseppe non si è spostato lui stesso. Perché Dio sa che se Giuseppe si spostava, i fratelli oggi avranno ragione. Ma è Giacobbe che è Israele. Ricordatevi che Giacobbe è Israele. È Israele che si è spostato. E quando i suoi figli sono venuti a dirgli che Giacobbe è ancora vivo, Giuseppe è ancora vivo, il suo cuore è rimasto freddo. Ma quando ha visto come l'oggetto della potenza di Giuseppe, la Bibbia dice che il suo cuore si ravvivò. Ecco il risveglio di Israele. Ha visto i cari. Quella è la potenza. Ha detto, allora è vero, allora il suo cuore si ravvivò. Ecco il risveglio di Israele. Poi un giorno i suoi fratelli vennero a visitarlo. Osservate, conosciamo la storia. Come mise la piccola cosa là dentro da mandare indietro e agì come se non riuscisse neanche a parlare la loro lingua. Aveva un interprete per l'ebraico, quando lui stesso era un ebreo. Il loro fratello era sceso, non lo conoscevano. Era un principe potente. E proprio ora, cioè nell'anno in cui Branham era sulla terra, non è nei 2 giorni qua. E proprio ora Cristo visita i giudei, guarisce i loro malati e altro, e ancora non sanno chi è lì e quel Messia. Cristo le visita. Cristo guarisce i loro malati tramite William Marion Branham. Gli ebrei venivano nella linea di preghiera, Branham pregava per loro e sono guariti. E loro, è come quel rabbino che ha chiesto a fratello Branham quando ha pregato per uno che era cieco. E il rabbino gli ha chiesto, con quale autorità hai aperto gli occhi a quell'uomo? E Branham gli ha detto, nel nome di Gesù Cristo, il figlio di Dio. E il rabbino gli ha detto, lungi da Dio di avere un figlio. Voi pagani, ma quando noi parliamo del figlio di Dio, è un linguaggio che usiamo. Perché se voi non conoscete il linguaggio che si nasconde dietro il figlio di Dio, siete anche persi voi. Perché il figlio di Dio non è altro che Dio stesso che ha preso un'altra forma. Non è che Dio è rimasto là e che ha un figlio a parte a lui, no. È sempre Dio, è questo che il fratello Branham chiama il moffe. Ok? Dunque, quando i fratelli sono venuti, Giuseppe le ha dato da mangiare, ha guarito i loro malati, ha fatto guarigione ai male di testa, ai questo, a posto. Ma ha detto a loro, se volete vedermi la prossima volta, come mi avete detto che voi avete un altro fratello, perché lui faceva le domande a loro finché gli hanno raccontato la storia della famiglia.
E allora ha detto ok. Lui sapeva che c'era suo fratello. Ha detto portatelo. Se non lo portate Beniamino. E Beniamino che cosa rappresenta? Branham dice, avevano laggiù, sono nell'opuscolo, il settuplice motivo della visita di Gabriele a Daniele, paragrafo 74. Avevano laggiù il piccolo Beniamino, il suo fratello minore. Sapete chi rappresenta Beniamino? Questo nuovo gruppo di veri, genuini giudei che si riuniscono ora per formare quei 144.000. Questa razza che sta sorgendo, non questi imbroglioni di Wall Street. No, quella è ulteriore carne da canone. Quelli non sono giudei. Quelli non sono giudei. I veri giudei sono questi piccoli beniamino che sorgono laggiù e non hanno mai sentito una parola di Gesù Cristo. Ecco Beniamino. Beniamino non conosceva niente di suo fratello Giuseppe. Gli hanno raccontato solo che aveva un fratello, ma non ha mai avuto contatto con lui così perché lui era piccolo. Quando i suoi fratelli hanno venduto Giuseppe, dunque lui non ne sapeva niente. Dunque quando l'hanno portato davanti a Giuseppe, lui era un piccolo ragazzo innocente, ma il suo fratello sapeva che era suo fratello. Quando l'ha visto, qualcosa si è mosso in lui. E quando ha visto suo fratello, che cosa ha detto? Sedetevi per mangiare con me. E quando si sono messi a mangiare, tutto quello che mangiava Giuseppe lo devono dare anche a Beniamino. Lo davano a tutti, ma a Beniamino 5 volte di più. 5 volte di più. O sappiamo che 5 è la grazia. Beniamino non ha nessuna colpa. Non ha venduto Giuseppe, non ha le mani sporche. Non ha manco rubato niente. Giuseppe, un giorno predicheremo su tante cose. Giuseppe, quando ha visto Beniamino per trattenerlo, ha detto mettete qualcosa nella borsa. Così lo voleva trattenere qua. Ma, ok. Dunque, quando Beniamino, i 144.000, si è presentato davanti a Giuseppe, automaticamente la settima tromba doveva suonare. E quando la settima tromba è suonata, Giuseppe si presenta ai suoi fratelli. Sono io, Giuseppe, vostro fratello. Sono io. Quando il settimo sigillo fu aperto, è lì che abbiamo capito tutto quello che è successo. È lì che abbiamo capito il mistero della redenzione. È lì che abbiamo capito il mistero delle 7 epoche della Chiesa. È lì che abbiamo capito che Dio non ha mai lasciato la terra. È lì che abbiamo capito che il Dio che noi pensavamo che era dietro le stelle è stato sempre qui sulla terra, camminando in noi. Ma noi pensavamo che Dio era nascosto perché un teologo ci ha messo disegni nella testa che Dio vive dietro le stelle. Dio vive dietro le nuvole. Ma quando il settimo sigillo fu aperto, abbiamo capito chi è Dio, dove è la sua dimora, come egli vive. Abbiamo capito tutto il mistero della redenzione e abbiamo capito, è per questo che ho detto che quando Lutero aveva predicato la giustificazione, il modo in cui l'ha predicato non l'ha predicato tanto anche bene, ma William Branham quando è venuto ha detto la giustificazione lo dobbiamo predicare meglio, perché ora è Cristo stesso che scende per rivelare tutti i misteri. È Cristo stesso, perché quando parleremo del mistero della giustificazione, voi vedete che William Branham ha detto, voi non avete mai peccato, non è la vostra colpa, non avete mai fatto niente, non avete mai peccato nella vostra vita. Lo leggeremo. Dunque, il mio scopo portando questo è che se Apocalisse 7 non si adempi, il settimo sigillo non sarebbe aperto. Dunque l'Apocalisse 7 si è già adempiuto. Non è che si adempirà, è già adempiuto. E questa questione è già chiusa. Non viviamo nelle favole. Non mandiamo le cose come ve l'ho letto l'altra volta. Vi dicono digiunate, pregate, perché lo fanno?
perché stanno aspettando qualcosa che deve venire nel futuro. Ma William Branham ha detto, quello che stanno aspettando nel futuro è già successo proprio vicino a loro, ma non l'hanno riconosciuto. Stanno aspettando un Gesù che verrà con la barba, un Gesù con la forma di Hoffman. Ma William Branham ci ha detto, la forma di Hoffman non esiste. Non esiste un Gesù così. Paolo è stato chiaro nella Bibbia che quando egli verrà, quando Gesù verrà, egli sarà glorificato nei suoi santi. Dunque, all'apertura della settima tromba, il regno del mondo è passato nelle mani di Cristo. Allora oggi tutti si stanno massacrando sulla terra. I russi devono massacrare, i francesi. Vedete un po', ci sarà un massacro terribile. Bill Gates ha detto che devono uccidere, gli uomini non devono più fare figli, devono mettere sterile le donne, gli uomini sterili, devono fare tutto l'imbroglio possibile del mondo, perché siamo arrivati lì. È la fine della terra. Il regno del mondo è passato nelle mani del nostro Signore Gesù Cristo. E io lo vedo che questo mondo qua non esiste più. Perché William Branham mi ha detto che tutti i sistemi, in 1977, sono crollati. Che Dio vi benedica. Amen. Inchiniamo i nostri capi. Padre, ti ringraziamo per questo momento che tu ci hai donato per la tua parola, Padre. Quando ci mettiamo a parlare di queste cose qua, Padre, i nostri cuori gioiscono nella tua presenza. Vediamo il piano, Padre, aiutaci che nei prossimi giorni possiamo andare ancora più in profondità e toccare tutti i punti che tu hai messo a disposizione, come tu l'hai detto tramite il libro di Ester, che il re Assuerus aveva messo il vino a disposizione affinché possiamo berlo come lo vogliamo. Accordalo, Padre, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen.